Gloria, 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 in excelsis Deo. Imitazione di Cristo, libro terzo, incomincio il libro della consolazione interiore. Ottavo capitolo. Umile stima di sé agli occhi di Dio. Il discepolo. Parlerò al mio signore, io che sono solo polvere e cenere? Se mi stimo troppo, ti opponi, i miei peccati testimoniano contro di me e io non posso difendermi. Se invece divento umile, se torno a essere un nulla e non ho alcuna stima di me, Se mi considero polvere, quale sono, tu mi concederai benevolmente la tua grazia e risplenderà la tua luce vicino al mio cuore. Ogni stima di me stesso, anche la più piccola, sarà sommersa nell'abisso del mio nulla e perirà per sempre. In questo modo tu mi rivedi a me stesso. Che cosa sono? Che cosa fui? Da dove vengo? Poiché sono un nulla e non lo sapevo. Se sono lasciato a me stesso, sono un nulla, nient'altro che fragilità. Ma non appena rivolgi nuovamente il tuo sguardo su me, subito divento forte e mi riempio di nuova gioia. Ed è così bello sentirsi subito risollevati e benevolmente abbracciati da te, quando sei continuamente trascinati verso il basso dal proprio stesso peso. Tutto ciò è opera del tuo amore, che gratuitamente mi previene e mi soccorre in tante necessità, proteggendomi da gravi pericoli e liberandomi da mali, in verità, innumerevoli. Amandomi di un amore impuro, mi sono rovinato. Invece, cercando te solo e amando te solo, ho ritrovato nello stesso tempo me e te. Per questo amore sono ritornato ancora più profondamente nel mio nulla, perché tu, o dolcissimo, sei benevolo con me, al di sopra dei miei meriti, e più di quanto io osi sperare o chiedere. Benedetto sii tu, mio Dio, che nonostante io sia indegno di ogni bene, nella tua generosità e nella tua infinita bontà, non finisci mai di concedermi i tuoi doni, perché tu sei buono anche con chi è ingrato e lontano da te. Riportaci a te, affinché possiamo essere grati, umili e devoti, perché tu sei la nostra salvezza, la nostra virtù e la nostra forza. Riportaci a te, affinché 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 a te. Grazie a tutti.